Tanto erano gli occhi miei fissi ed attenti a disbramarsi la decenne sete, che gli altri sensi mi erano tutti spenti. Ed essi quince quindi aveam parete di non caler, così lo santo riso sa traerli con l'antica rete, quando per forza mi fu volto il viso per la sinistra mia da quelle idee, perché io dia da loro un troppo fiso, e la disposizione che a vedere negli occhi pur testè da sol percossi, senza la vista alquanto essermi fe. Ma poi, che al poco il viso riformossi, io dico al poco per rispetto al molto sensibile ondra forza mi rimossi, vidi in sul dal braccio destro esser rivolto lo glorioso esercito e tornarsi col sole e con le sette fiamme al volto. Come sotto gli scudi per salvarsi, volgersi schiera, se gira col segno, prima che possa tutta in sé mutarsi, quella milizia del celeste regno che precedeva, tutta trapassonne, pria che piegasse il carro il primo legno. Indi, alle rote, si tornare le donne e il grifon mosse il benedetto carco, sì che però sulla penna crollonne. La bella donna che mi trasse al varco e Stazio ed io seguitavano la rota che fe l'orbita sua con minore arco. Si passeggiando, l'alta selva vota, colpa di quella che al serpente crese, temprava i passi un'angelica nota. Forse in tre voli tanto spazio prese di sfrenata saetta quanto erano rimossi quando Beatrice scese. Io senti mormorare a tutti, ad amo, poi cerchiare una pianta dispogliata di fiori ed alta fronda in ciascun ramo. La chioma sua, che tanto si dilata, più quanto più e su, fora dell'Indi, negli boschi lor per l'altezza ammirata, beato sé, grifon, che non discindi col becco d'esto legno dolce al gusto, poscia che, ma si torse il ventre quindi. Così d'intorno all'arbore robusto gridarono gli altri, e l'animal binato, sì, si conserva il seme d'ogni giusto. E volto al temo che gli avea tirato, trasselo al piede alla vedova frasca, e quel di lei a lei lasciò legato. Come le nostre piante, quando casca giù la gran luce mischiata con quella che raggia dietro alla celeste lasca, turgi defansi e poi se rinnovella di suo color ciascuna, prea che il sole giunga gli suoi corsieri sott'altra stella. Men che di rose e più che di viole colore aprendo, si innovò la pianta, che prima avea la remora di sole. Io non l'ho intesi, né quaggiù si canta l'inno che quella gente allor cantaro, né la nota soffersi tutta quanta. Se io potessi ritrar come assonnaro gli occhi spietati udendo di siringa, gli occhi a cui mi vecchiar costossi caro. Come pittor che non esempio pinga disegnerei come io m'addormentai, ma qual vuol sia che l'assonnar ben finga. Però trascorro a quando mi svegliai, e dico cun splendor mi squarciò al velo del sonno, e dun chiamar, surgi, che fai? Quale a vedere dei fioretti del melo, che del suo pomo gli angeli faghiotti e perpetue nozze fa nel cielo, Pietro e Giovanni e Jacopo condotti e vinte ritornarono alla parola dalla qual furono maggior sonni rotti, e videro scemata a loro scuola cos'è così di Moisè come Delia, e dal maestro suo cangiata stola. Tal torna io, e vidi quella pia sopra me starsi che conducitrice fu dei miei passi lungo il fiume Pria, e tutto in dubbio dissi, ov'è Beatrice? Ondella, vedi lei sotto la fronda nuova sedersi in sulla sua radice, vedi la compagnia che la circonda, gli altri dopo il grifon se invanno suso con più dolce canzone e più profonda. E se più fu lo suo parlar diffuso, non so, però che già negli occhi m'era quella candalto intendermi avea chiuso. Sola sedeasi sulla terra vera, come guardia lasciata lì del palustro, che le gar vidi alla biforme fiera. In cerchio le facean di sé claustro le sette ninfe con quei lumi in mano che son sicuri d'Aquilone e d'Austro. Qui sarai tu poco tempo, Silvano, e sarai meco senza fine cive di quella Roma onde Cristo è romano. Però, in pro del mondo che malvive, al carro tieni or gli occhi, e quel che vedi, ritornato di là, fa che tu scrive. Così Beatrice, ed io, che tutta ai piedi dei suoi comandamenti ero devoto, la mente e gli occhi, ovvella volle, diedi. Non scese mai così veloce moto fuoco di spessa nube, quando piove da quel confine che più è remoto, come ovì di calar l'uccelli di Giove per l'arbor giù, rompendo della scorza, nonché dei fiori e delle foglie nuove. E ferì il carro di tutta sua forza, un dè piegò come nave in fortuna. Vinta dall'onda, orda pioggia, orda orza, poscia vidi avventarsi nella cuna del trionfante vericolo una volpe, che d'ogni pasto buon pare a digiuna. Ma riprendendo lei di lei de colpe, la donna mia la volse in tanta futa, quando sofferso un losse senza polpe. Poscia per indi ond'era preavenuta, l'aquila vidi scender giù nell'arca del carro e lasciar lei di sé penuta. E qual esce di cor che si rammarca, tal voce uscì dal cielo, e cotal disse, o navicella mia, con malse carca. Poi parve a me che la terra s'aprisse, trambo le rote, e vidi uscirne un drago che per lo carro sulla coda fisse, e come vespa che ritragge l'ago, a sé traendo la coda maligna, trasse del fondo, e gissen vago, vago. Quel che rimase, come di gramigna vivace terra della prima offerta, forse con intenzion casta e benigna, si ricoperse e funne ricoperta, e l'una e l'altra rota e il temo, intanto, che più tiene un sospir la bocca aperta. Trasformato così, il dificio santo mise fuor teste per le parti sue, tre sopra il temo, ed una in ciascun canto. Le prime erano cornute come bue, ma le quattro un sol cornavian per fronte. Simile mostro, visto ancora non fue. Sicura, quasi rocca in alto monte, seder sovresso una puttana sciolta, ma apparve con le ciglia intorno pronte. E come perché non li fosse tolta, vidi di costa lei dritto un gigante, e baciavansi insieme alcuna volta. Ma perché l'occhio cupido e vagante a me rivolse quel feroce drudo, la flagellò dal capo insin le piante. Poi, di sospetto pieno e di racrudo, disciolse il mostro e trasse per la selva, tanto che sol di lei mi fece scudo alla puttana e la nuova velva.